Da sempre i monti della Calvana sono l'habitat naturale della Calvanina, una razza toscana autotona di mucche parente stretta della Chianina che in questi anni è stata riscoperta e valorizzata dopo aver rischiato l'estinzione. A sua protezione e garanzia esiste un marchio, le Calvanine, e un'associazione degli allevatori suddivisi tra Prato e Firenze. Parliamo di circa 800 capi distribuiti in una trentina di allevamenti tra la Val di Bisenza e il Mugello. Un tempo molto diffusa nell'Appennino Toscano, la Calvanina è stata protagonista di un programma di rilancio e valorizzazione e le sue carni sono state riconosciute di grande qualità grazie al fatto che sono più muscolose e meno grassi rispetto anche a quelle della Chianina. Il disciplinare per l'allevamento stabilisce che la denominazione Bovina Calvana riguarda solo ed esclusivamente i capi allevati e macellati nelle province di Prato, Firenze e Pistoia.